è letto? aga no è letto è letto è letto è letto è letto è letto no, vai giù aspetta, aspetta mi leggeva come? no, troppo difficile giusto? no, troppo difficile aspetta, che dobbiamo fare? aspetta, ho bu buon Natale a tutti aiutati Federica troppo difficile ehi ehi questa partita è anche da Novarelli aspetta, ho buon Natale più di cattiveria dai più di cattiveria dai mancina tieni il cappello vuoi? ricoglioni dai jingle belgine no dai eh no, non rifaccio eh come te lo dici l'ho fatto, l'ho fatto pure di buon anno è di buon Natale ah vuoi fare te? no, no dai dai si stai mi chieduti prima dai auguri di buon Natale e buon Natale di buon Natale tanti adu eccomi moglie eccomi moglie rimonta cià che si gira Fonsi dai vabbè no troppo complicato no tanti auguri eh al Novare Calcio grazie Ed esistere grazie grazie grazie